Ciao amici di MyFootballJersey, oggi vedremo insieme la seconda maglia del Milan per la stagione 22-23 in edizione FUN. Continuate a guardare il video fino alla fine per vedere le misure e la vestibilità e mi raccomando nel frattempo lasciate un like. Sono le bande rosso-nere su base bianca della leggendaria maglia gara away del passato ad aver ispirato il design firmato Puma per la stagione 2022-23. Una grafica dal look moderno e allo stesso tempo autentico che ci riporta agli anni 60 e alla gloriosa era degli anni 80 e 90. La base bianca è caratterizzata da sette strisce orizzontali rosso-nere che attraversano il centro della maglia in una nuova rivisitazione della maglia da trasferta del 1984-85. Le sette strisce rappresentano i 7 titoli europei vinti dal Milan, da Wembley nel 1963 fino ad Atene nel 2007. La maglia presenta rifiniture rosse e nere sui dettagli delle maniche e sul colletto V, oltre a una scritta sempre Milan sulla parte posteriore della schiena. Niente male, vero? Nella mia personalissima classifica questa maglia prende tre stelle e rappresenta il ritorno al bianco per la seconda maglia del Milan, a differenza di quella della stagione scorsa che potete peraltro trovare sul canale. Però è un po' semplice, mi piacciono le righe, però diciamo così non è sicuramente una delle mie preferite di questo stagione. La maglia però è fatta molto bene, perfetta in ogni dettaglio, molto bello il bordino sia del colletto che del giro manica. Trovate qui in alto il prezzo, come vedete bassissimo, che peraltro include anche le spese di spedizione e vi ricordo che sul sito sono disponibili anche degli sconti progressivi in base alle quantità delle maglie che ha acquistato. Vi ricordo che in descrizione trovate tutti i riferimenti per ordinare la maglia e ora, prima di lasciarvi la parte in cui vedrete la vestibilità, se il video vi è piaciuto, vi prego di mettere un like e di iscrivervi al canale. Per oggi è tutto, alla prossima! Io sono alto 1,75 m e peso 70 kg circa. Quella che vedete è una taglia media della versione FUN.